Siamo tornati qua Iniziamo bene Allora Ovviamente io non potevo mancare No dai Più non manca mai Che si fa? Tiri da fuori? Sì Quindi in sostanza Se segni da fuori vale due Sì È ovviamente casuale raga Non era così facile No ovviamente Si fa? Sì Uno, due Vabbè si vai Uno Il pao Due Tre Perché non è più andato? Pum Ora ce l'ho io in Inghilterra Quindi Crystal Palace Crystal Palace Va bene Non conosco nessuno del Crystal Palace Iniziamo benissimo Ok se inizia già così Ma che è oh? Ma che è oh? Raga è un tronco No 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 Mo' viola Bene Valeva due questo Ma qui c'è il Pauk fra Beh io invece c'è una squadra fortissima E il Crystal Palace C'è in Zaa E basta Bello Su Eeeh Piedi a X Dai con i due Raga come altra volta Chi ne vinci prima tre Sei arrivata a due C'è la finale di Champions League Sì Tra chi? Toronto e E la Galaxy Esce Ma guarda questo Ma dai via Ac pom Li si è girata la testa come i gufi Dai Non è possibile però Dai c'è la marcatura di un bastoncino di legno Manco a Minecraft Quello era così scarso In Monza è già tanto se si sa Raga compriamo il Messina un euro Investimento E poi gli altri ci rimette E gli altri Eeeh Un fondo a grande parcialakis Datemi una squadra per favore Fra se perdi non ti lamenterei di che la tua squadra è scarse E perchè no Hai ragione Fra In realtà è il Barcellona Non vi vedi i colori E io per Barcellona E' vero però Ma zero po' di Dybala Che gol che fece Eh adesso mi legge il culo eh No è vero Fra Guarda che io non ho mai detto che è scarso Ragazzi ma dove l'avete tirata fuori ste cose A me Dybala è sempre piaciuto Vi ho capito Cioè c'è solo un modo per Per farsi di ribaltarla Fare un gol da fuori aria Quindi è impossibile Perchè questi c'hanno gli esagoni Al posto dei piedi Beh perchè siccome i miei c'hanno I piedi Ma in quel frere valgono doppio? Si No Non mi urlare nell'orecchio In maniera accata di frangente Senti io innanzitutto faccio cazzo che mi pare Guaita Ma io dove cazzo devo guardare Io non mi rimengo più Sì Oh Cosa? Eeeh Ma te il dà Vabbè frate ti posso assicurare Che il Pau Da quello che vedo È più forte della mia Ti immagini al 93esimo segno un gol da fuori aria E vinco la partita Oppure la perdo Malissimo Ma vacci vacci come se fosse un culo Vai se vuoi Vai lì e piglialo Lo fa Lo fa Lo fa Lo fa Lo fa Se pigliamo qua così Fratello Dovevo pagare un mudo per ricomprarti la Play 5 Perché Dai che schifo Mi vendicherò nella prossima Cosa? Cosa? Ma avete visto tutti? Che gioco di merda Eh no Ecco gli dà Eh Con ultimi lacciole mila ho fatto anche te 4 mila Ma vaffanculo Mi serve un gol da fuori aria Fuori aria Sotto vuoto ti serve? Sotto Vabbè vaffanculo Tanto mi rifaccio Ma fami Uno due tre Bono No Bono cazzo Dai ma perché Ma non facevamo Una femminile Devi farlo Cosa scusa? Femminile Non si può fare quelle scone femminili Allora vabbè regà Il Brasile dai Prende il Brasile No ne fanno Ma allora anch'io scusa Perché lui deve cambiare io no? Che retaro realo viedo Bella la maglietta Ma è la sua persona Ho vinto ma a che prezzo Vada passaggi Escamilla Hai detto che non si poteva giocare con le femmine Fra non vale Vedrai Ti diventa Tinangulo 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 Questo Questo giocava nel campo Della migliorina Ci mette a fare un euro goal Oh no Dai come si chiama Angulo Angulo Il destro lo piazza Non so più cosa dirvi Questo è un fenomeno Non lo so Tetti garba giova a ste modalità Perché sai che è più facile Contro di me No Eh no Guarda caso E solo che è casuale Per il resto è una partita normale Che puoi fare Cioè io prima Calcola che Cioè ho perso sicuro Perché mi hai segnato da fuori Perché No La guerra Cazzo vuole quello Muori Muori No Perché non mi ha tirato No Quante la vendetta Ci stava il contro Piole con il gol Frate che cazzo stai facendo Sei venuto Voglio dire Ma sei riuscito a fare medina Ma se ti spaccassi la faccia qui Ma brutto C'è Romagnoli Basta Romagnoli Io faccio entrare Pombo Poi Faccio entrare La mossa decisiva È calvo Montero Uno del zoom Eh vabbè Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Dove fa il portiere Cosa ha fatto L'avete visto tutti Perché col cavolo Che lo rifanno Non è vero Lo rifarà sicuramente Maledetto bastardo Noi Romagnoli Fai qualcosa Bidone Eeeh Ma che check Inversione Scarsa Il capretto Insaporito Dai ma non è possibile Che non sanno fare Due passaggi Questi Sì Mi dici là Che poi si Te parli Dei tuoi Come se i miei fossero Come faccio Con questi coglioni No basta Mi rifiuto Di giocare così Fa cagare Non mi diverto E mi incazzo Non puoi vincere Con una rovesciata Di un Oh Scusa Voglio rivedere No Uno Due Tre No No Basta Basta Io non gioco più Basta No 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 Dai Craiovi A San Paz Beh Craiova Una volta Era buono Sì una volta Ma è come di che la stella rossa Di Belgrano Se va in Champions League Fa bene No Sì Ma un attimo Siamo più sposati le camera Mettiti in pace Ok Va bene così Ma mai hai un po' di fortuna Oh Sa far colpa di tacco Però Quello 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 lì Passa sotto il culo Vuoi vedere come fate Gol da fuori era Con quelle squadre lì Stavo per farlo Ascoltami bene Tu scegli con culo Le tue prossime parole Corri troppo Quello per i miei gusti Tio Popa Dai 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 Cioè paradossalmente mi giocano meglio loro Che sono la squadra più scarsa che abbiamo mai visto stasera Che gli altri Aspetta Su unico Vabbè King Eh King ragazzi Joshua King Quello del Quello buono Ehm Balgatori di FIFA Ma te c'hai hip hop E appunto Sono anche di Tarocchi No Ah Comunità Festa Comunità Videogame Compagno Crepa Comunista Merende Negru Dai cazzo Ciao Negru Dai Ho preso col suo assist da negru Com'è guarda Lasciamo stare Guarda Ho un portiere E' rapazza Non hanno Nessuno Che Ma che lo Succede E' la co- E' questo Un mondo Fuori Ano Quello da dentro Vaffanculo Quello da dentro Eh solitamente è così Lui è passivo Ma fermatelo Questo è un coglione Ti giuro Dopo ti faccio vedere Il secondo Quello che mi ha fatto Stai ripetendo il terzo Gol di testa Vai qua Duo Cazzo Madonna Allungalo il piede Dio solitario Gioco L'avrà pure presa Morto raga Iniziamo male Sbocco Oddio cane Sempre meglio Di quello degli E' il primo Amico Ah Porco Madonna Perché non muori Ma sono due Un terra Ma che Ma baci Ma perché Devi essere Ritardato Ma Non c'è Non c'è Ripetta di testa Di Bout For E ho perso Ok facciamo una partita normale Mi hai rotti i coglioni Comunque fra A parte un gol Le abbiamo fatti tutti Dentro l'area Mi aspetto un remake Tipo della finale Vabbè Deve perdere pure quella C'è voglio dire Non ho più voglia Dai è finita Compagno Comunista Compagno Oh Ora ti posso fare il culo Di una partita normale Simo Anche questa Era una partita Non è normale Non è normale Perché giocare col pazzo Non è normale Quindi Tra l'altro Io ce l'ho Il craioio Così cazzo Dovevo dire Basta